Villa Verecondi Scortecci, piccolo gioiello che si trova a Collumberto nelle colline del Prosecco, ed è divertente perché ha una continua evoluzione che va dal Medioevo fino ai giorni nostri. Infatti nasce la torre per volontà dei conti da Camino nel Medioevo. Successivamente nel Cinquecento i conti Gamba si innamorarono follemente di questa zona e costruirono la parte centrale della villa. L'architetto è lo Scamozzi, che è un allievo del Palladio. Questa casa nasce come casino di caccia. Successivamente nel 600 fu abbellito dagli stucchi. Nel 700 invece venne costruita la cappella che è dedicata alla Madonna della Salute. Infatti noi ogni anno apriamo la cappella il 21 novembre e facciamo una meravigliosa messa. E successivamente nel 700 passa dai conti Gamba ai Cattanei Onesti di Milano. E per finire nell'800 furono costruite le altre adiacenze dove venivano messe le attrezzature agricole, le stalle e via dicendo. L'ultima famiglia che acquistò questa casa prima di noi furono i Lucheschi. Però ebbero due grandi sfortune. Nella prima guerra mondiale fu requisita dal comando supremo austro-ungarico. Infatti mio nonno, quando l'acquisì nel 1945, ritrovò la villa totalmente ricoperta, tutti gli stucchi della villa ricoperti di pece nera. Questo non si sa se per mantenere perfettamente intatti gli stucchi o per distruggerli. Sta di fatto che mio nonno nel 1945, quando diede luogo ad un grande restauro della villa, li trovò perfettamente intatti. Quindi come possiamo vedere appunto c'è un'evoluzione che va dal Medioevo fino ai giorni nostri, perché nel 2014 mia madre ed io abbiamo dato luogo ad un altro grande restauro dove abbiamo creato degli appartamenti, 3 suite appunto per il pernottamento, per chi vuole regalarsi una giornata o anche un weekend o una settimana in un piccolo angolo di paradiso, questo è appunto il posto giusto, oltre alle organizzazioni di matrimoni, cene aziendali, degustazioni di vino, feste, battesimi, quindi è aperta sia per la ricettività che per gli eventi. Il nostro obiettivo però è mantenere l'identità della casa, cioè noi vogliamo far sentire qualsiasi tipo di ospite, sia che arriva per gli eventi sia che arriva per il pernottamento, come se fosse a casa. Questo è proprio il nostro obiettivo. Adesso uno dei prossimi eventi che abbiamo in programma è il 22 maggio, che è un giovedì. Faremo un aperitivo nella zona nuova lungo la piscina della villa, che è meraviglioso, dove sarà tutta illuminata a candela. E il 24 e 25 maggio invece, che è un sabato e una domenica, apriremo la villa con entrata libera ad un mercatino. E sarà meraviglioso, dove si potranno gustare anche delle prelibatezze. Il 25 anche c'è la giornata nazionale delle dimore storiche, dove apriamo appunto la villa gratuitamente per una visita a chi desidera vedere le bellezze appunto venete. Sicuramente è un grande onore essere i proprietari di queste meravigliose dimore, ma è un grande onere. Perché uno dice che meraviglia, vivi in una villa spettacolare. Certo, è una meraviglia, siamo fortunatissimi, perché io lo chiamo Collumberto, dico che è Caput Mundi e Villa Verecondi secondo me è un piccolo paradiso. Cioè adesso siamo seduti in una terrazza invasa dalle rose, dato che è maggio, con una vista spettacolare, quindi siamo veramente fortunati. Però avere queste case sono anche grandi sacrifici, sia dal punto di vista del tempo, per poterle appunto, perché bisogna sempre mantenerle perfettamente, anche dal punto di vista del denaro, cioè sei proprietario di queste case ma nessuno ti aiuta, anzi, quindi da un lato è meraviglioso, dall'altro però ci sono grandi oneri. Ma allora sicuramente io ho avuto la fortuna di essere insieme ai miei fratelli l'unica Verecondi che è nata effettivamente qua, cioè che è nata e ha vissuto da quando è nata qua. Nelle varie ali della villa vivevano i miei nonni, i miei zii, quindi ho goduto una infanzia meravigliosa circondata da tutta la famiglia e questo sicuramente è stupendo. La cosa che mi piace molto di questa villa è che ogni casa secondo me ha un'anima. E quando una persona entra, anche per la prima volta, capisce se cioè ha delle sensazioni subito o positive o negative.
perché ovviamente in queste ville, essendo storiche, succede di tutto e di più. In questa casa si vede proprio che è nata per bei momenti, infatti è un casino di caccia. Nasce per questa famiglia dove loro arrivavano, andavano a caccia, successivamente tornavano, facevano i banchetti, quindi era tutto il divertimento, sempre cose positive. Infatti la cosa che mi piace di più è che qualsiasi persona che entra in questa casa sente vibrazioni positive e non negative come io ho provato in altre ville che hanno la stessa storia. C'è una stanza che è meravigliosa, che è un salottino piccolissimo, delizioso, che è il preferito di mia madre, dove ci sono tutti gli affreschi dove richiamano la caccia, appunto, perché questa nasce per volontà dei Gamba come casino di caccia, e rappresentano tutti i viaggi che loro hanno fatto, perché all'epoca viaggiare era un privilegio. Inoltre abbiamo una lapide del Settecento dove si pensa fosse messa sopra la chiesa, dove c'è appunto Giovanni Gamba, scritto in latino, dove il momento in cui ha dato luogo al posizionamento dell'ultima pietra, infatti è rimasta la sua lapide. Un altro ricordo del passato di questa storia, di questa villa, è quando è stata requisita dal Comando Supremo Austro-Ungarico. Infatti abbiamo ancora le firme dei tedeschi sotto la finestra della villa.